e nella navigazione, perfetto, non viene più mostrato lo slash. Perfetto, direi che sta funzionando correttamente. Se vuoi creare il tuo CMS e programmarlo in base alle tue esigenze, sei nel posto giusto. Salve a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale, io sono Odla. La scorsa videoguida ci siamo lasciati con la definizione della pagina cloud personale e abbiamo impostato la funzione per visualizzare l'elenco dei file contenuti all'interno di una cartella. Oggi, come promesso nella scorsa videoguida, andiamo a impostare la navigazione all'interno delle cartelle utilizzando la funzione Ajax. Quindi, per prima cosa, ci spostiamo nel nostro editor e creiamo un nuovo file che lo salviamo all'interno della cartella account personale, che lo chiamiamo elenco file.php, e all'interno di questo file andiamo a includere il contenuto del nostro TD, quindi tutta la tabella con l'elenco dei file. In questo modo salviamo, e all'interno invece del file cloud personale, all'interno del TD che ospitava l'elenco dei nostri file, definiamo un nuovo div. ID lo chiamiamo box cloud, aperto e chiuso, e all'interno di questo div includiamo tramite il PHP il file elencofile.php, quindi elencofile.php. Salviamo, premiamo F5, come vedete non cambia nulla. Abbiamo fatto ovviamente questa procedura qua perché vi ricordo, tramite la funzione Ajax noi andremo tramite questa pagina qua ad inoltrare dei dati tramite Ajax al file elenco, quindi elenco file.php, quello che abbiamo appena definito. Verranno elaborati i dati inoltrati e verrà generato il nuovo elenco in base ai dati in ingresso. Bene, ora come prossimo step andiamo a inserire anche per ognuna di queste righe qua il tag A e rendere quindi cliccabili le nostre righe. Quindi inseriremo il tag A, come href gli diremo javascript void 0, quindi non li facciamo fare nulla, e racchiudiamo quindi la nostra variabile i. Bene, e lo stesso facciamo con le cartelle, quindi a href javascript void 0, quindi tag A aperto e chiuso. Perfetto, quindi salviamo, premiamo F5 e come vedete ora ogni file e cartella contenute all'interno della cartella, insomma, a cui abbiamo accesso, è diventato cliccabile e al click ovviamente non succede nulla. Perfetto, ora quello che dobbiamo fare, e ci concentreremo per il momento soltanto sulle cartelle perché vogliamo navigare all'interno delle nostre cartelle, è al click sulle nostre cartelle inoltrare i dati a questo file, quindi al file elenco file, e in base al dato ricevuto mostrarci il nuovo contenuto della cartella selezionata. Per poter fare questo abbiamo detto che utilizziamo la funzione Ajax. Il file Ajax è già stato incluso perché l'abbiamo utilizzato anche per le nostre tabelle nel file principale privata.php. Quindi quello che dobbiamo fare nel nostro cloud personale, nel nostro file, nell'intestazione, è aprire il tag script type text javascript
aperto e chiuso, e definire una funzione, quindi function genera elenco. Per il momento in ingresso non gli passiamo nulla, aperta e chiusa graffa, che richiami o meglio scusate, la funzione getHTML contenuta all'interno del file Ajax.js, e come abbiamo visto nelle precedenti video guide che abbiamo utilizzato, insomma la funzione Ajax, dobbiamo come primo campo inserire il box a cui restituire i dati. In questo caso il box si chiama box cloud. Bene, poi dobbiamo inserire l'indirizzo a cui inoltrare i dati, che si trova in privata sezioni account personale / elencofile.php. Bene, e poi inserire il metodo di trasmissione dei dati, in questo caso get. Bene, ora per test nell'URL gli aggiungiamo test uguale 1, e al click sulle nostre cartelle, quindi ci spostiamo in elenco file, quindi al click sul nostro tag A, on click richiamiamo la funzione genera elenco e non gli passiamo nulla, e nell'intestazione del file gli diciamo if isset $_get test, sì, ecco $_get test. Quindi andiamo a testare il corretto inoltro dei dati al file elenco file. Perfetto, quindi salviamo anche cloud personale, premiamo F5, clicchiamo su sezioni e come vedete una volta che viene inoltrata la richiesta qua viene stampato 1 perché l'abbiamo tramite le funzioni passato test uguale 1. Bene, quindi sta funzionando correttamente la chiamata della funzione Ajax e l'inoltro dei dati. Ora quello che vogliamo fare è al click sulle nostre cartelle, quindi inoltrare il nuovo percorso da aprire al file e quindi visualizzare l'elenco della cartella selezionata. Quindi per prima cosa cancelliamo da qua test e in ingresso alla nostra funzione gli passiamo la cartella. Bene, e quindi in elenco file gli diciamo cartella uguale e ci concateniamo la variabile che riceve in ingresso la nostra funzione. Perfetto, e al click sulla nostra cartella, scusate, quindi qua gli passiamo eco $def folder, anzi default folder, quindi la cartella che abbiamo definito come directory principale, diciamo, e poi ci concateniamo / punto $i, quindi la cartella selezionata, e nell'intestazione qua del nostro file diciamo if isset cartella default folder, scusate, sarà uguale a
underscore get cartella, quindi prende quella che viene passata tramite la funzione Ajax, altrimenti default folder sarà quella che abbiamo definito nella precedente video guida, quindi quella di default. Perfetto, quindi salviamo e ovviamente poi si fa ricavare la directory e a leggere i file della cartella selezionata. Perfetto, quindi salviamo, premiamo F5, clicchiamo sulla cartella sezioni e come vedete il file viene aggiornato in tempo reale senza neanche aggiornare la pagina e ci mostra il contenuto della cartella sezioni. Ora entriamo in account personale e come vedete vediamo l'elenco dei file e delle cartelle contenuti nella cartella account personale. Possiamo ovviamente anche continuare su funzioni e troveremo tutti i file contenuti all'interno della cartella funzioni. Perfetto, quindi sta funzionando correttamente. Ora, come prossimo step dobbiamo poter ovviamente tornare indietro nella cartella, quindi nella cartella precedente. Se noi utilizziamo il browser ovviamente non otterremo lo stesso risultato, perché in realtà non abbiamo navigato tramite il browser ma abbiamo utilizzato la nostra funzione elenco file. Quindi cliccando su indietro nel browser mostrerà la pagina precedentemente salvata e visualizzata nel browser. Quindi quello che dobbiamo fare, veramente ci sono anche diverse soluzioni, o possiamo mettere una freccia indietro qua, ma io avrei pensato di visualizzare qua in alto prima dell'HR magari l'elenco dei file insomma del percorso e associare poi ad ogni cartella aperta il link di corrispondenza. Mi sa che facciamo proprio così, quindi ci spostiamo nel nostro editor, quindi la nostra funzione in cloud personale riceverà oltre la cartella, allora sarebbe più opportuno in realtà chiamare cartella il secondo dato e percorso il primo, quindi li aggiungiamo percorso uguale a più percorso più and cartella uguale cartella. Quindi qua, visto che ci siamo, cambiamo cartella con percorso, quindi default folder percorso, e visto che ci siamo, per coerenza modifichiamo anche qua default dir con default, cioè default folder, scusate, con default dir. Bene, salviamo, F5, perfetto, sta funzionando correttamente. Come avete visto, se utilizzo il browser ovviamente non torna indietro, dobbiamo premere nuovamente F5, perfetto. Quindi dicevamo, ora qua andiamo a stamparci l'elenco della cronologia delle cartelle visualizzate. Quindi se oltre al percorso gli passiamo anche la cartella, quindi se è settato il percorso, default dir get di percorso, perfetto, e poi definiamo anche default folder uguale a get cartella. Bene, altrimenti default folder sarà uguale a privata. Nella nostra funzione genera elenco, qua oltre a passare la directory di default gli passiamo anche default folder /$i.
Bene, e quindi prima di generare l'elenco dei nostri file, quindi qua, prima del ciclo while, chiudiamo il PHP e lo riapriamo, e al suo interno ci stampiamo un tr td callspan 2 e per il momento stampiamo la variabile default folder. Salviamo, F5, ci spostiamo all'interno della cartella sezioni. Come vedete viene aggiunto sezioni, backend e viene aggiunto backend, funzioni e viene aggiunto funzioni. Perfetto, ora andiamo a eliminare questo spazio superiore perché non mi piace e magari andare a dare uno spazio invece sotto alla directory, insomma al nostro percorso. Quindi alla tabella gli diciamo style margin top 0 pixel e poi dopo il percorso aggiungiamo un trtd callspan 2 e ci mettiamo magari uno spazio vuoto. Quindi salviamo, F5, perfetto, sì, è un po' più carino. Bene, quindi dicevamo ora tutte queste cartelle qua del percorso le dobbiamo rendere cliccabili in modo da poter navigare poi all'interno della nostra cartella. Quindi se vogliamo tornare a permessi utente, in questo caso cliccheremo su permessi utente e ci visualizzerà il contenuto di quella cartella. Quindi per prima cosa all'interno del td callspan 2, quindi qua all'interno del PHP non ci stampiamo default folder, ma andiamo innanzitutto ad esplodere default folder allo slash, quindi root sarà uguale ad explode allo slash la nostra variabile default folder e poi gli diciamo for each $root as id freccetta $val aperta e chiusa graffa, ci stampiamo echo a href uguale a javascript due punti void 0, quindi non li facciamo fare nulla, chiudiamo il tag a, ci concateniamo $val, chiudiamo il tag a e ci concateniamo uno slash. Quindi andiamo a ricostruire il percorso e rendiamo ogni valore della nostra stringa default folder attivo racchiudendolo all'interno di un tag A. Quindi salviamo, F5, come vedete ora siamo in privata, ovviamente viene visualizzato default folder, la cartella privata, ci spostiamo in sezioni e abbiamo il link attivo di privata e di sezioni. Perfetto, ora dobbiamo al click inoltrare alla pagina la directory da aprire e quindi al click sulla nostra funzione, quindi all'interno del tag A, gli aggiungeremo onClick, genera elenco, quindi ricopiamo tutta questa parte di codice, aggiungiamo gli slash, quindi onClick, genera elenco,
qua concateniamo default dir slash non $i ma val, in questo modo, e lo stesso facciamo con la cartella. Quindi default folder slash val, perfetto, quindi salviamo, premiamo F5, clicchiamo su sezioni. Ora se clicchiamo su privata o su sezioni, come vedete non succede nulla. Questo perché andiamo a analizzare la pagina, apriamo la sezione dove vengono generati i nostri link e come vedete sia al link privata che al link sezioni gli viene associato lo stesso percorso, sia per quanto riguarda il default dir che il default folder. Per evitare questo, prima del for each definiamo start dir uguale ad apache htdocs e ad ogni ciclo for, o meglio for each, start folder sarà uguale a start folder slash e ci concateniamo $val e start dir sarà uguale a start dir punto slash punto val. Quindi andiamo a ricostruire il link corrispondente per ogni valore visualizzato e quindi qua invece di default dir ci metteremo start dir senza val e lo stesso per la cartella, quindi start folder. Salviamo, premiamo F5, ci spostiamo all'interno della cartella sezioni, clicchiamo su privata e come vedete al clic ci sposta alla sezione privata, ci spostiamo in sezioni, clicchiamo su sezioni e siamo già su sezioni. Sta funzionando, l'unica cosa è che qua ci continua a inserire degli slash perché in realtà ci va a contare anche il primo slash, però qua dalla seconda ci va a contare anche il primo slash presente in default folder, cosa che invece non succede col primo. Allora, se noi qua li mettiamo lo slash prima di privata, perfetto, quindi li aggiunge. All'interno del for each li diciamo if id è maggiore di 0, quindi non è il primo che viene considerato, gli facciamo fare anche la stampa dei link. Vediamo un po'. F5, perfetto, viene eliminato e nella navigazione, perfetto, non viene più mostrato lo slash. Perfetto, direi che sta funzionando correttamente. Bene ragazzi, anche per oggi è tutto. Se vi è piaciuto il mio video lasciate un mi piace, se non siete iscritti al canale iscrivetevi. Nella prossima video guida ci concentreremo sulla definizione delle cartelle all'interno della directory visualizzata.